impariamo la verdura cetriolo broccoli patata melanzana peperone carota pomodoro impariamo la frutta mango ciliegie uva pera mela arancia mora banana fragola ciao sono ben oggi vi insegnerò i numeri uno due tre quattro cinque sei sette otto nove dieci impariamo i colori giallo rosa blu rosso verde nero bianco grigio indaco marrone marrone ciao sono ben sto per mostrarvi il treno delle forme triangolo triangolo quadrato cerchio ottagono rettangolo ellisse pentagono rombo esagono stella impariamo i mezzi di trasporto aeroplano furgone bicicletta am ambulanza auto razzo nave camion dei pompieri taxi ciao io sono ben oggi vi insegnerò l'alfabeto inglese a come apple mela b come ball palla c come cat gatto d come dog cane i come elephant elefante f come fish pesce g come goat capra h come hat cappello i come igloo j come jug caraffa k come kite aquilone l come lion leone m come monkey scimmia n come nine nove o come orange arancia p come pig maiale q come question mark punto interrogativo r come rabbit coniglio s come star stella t come tortoise tartaruga u come umbrella ombrello v come van furgone w come watch orologio x come x xylophone x y come yellow giallo z come zebra zebra volete incontrare l'alfabeto inglese yata a b c d e e f f g g h i j h j j j j j j l m n o b q q a l m m r r s t u v w x x x y z z nella foresta oscura c'è una vecchia paurosa fattoria dove vive un cane fantasma di nome bingo nella vecchia fattoria c'è un can di nome bingo b i n g o b i n g o b i n g o b i n g o e bingo è il suo nome i n g o b i n g o b i n g o b i n g o b i n g o b i n g o e bingo è il suo nome n g o b i n g o b i n g o b i n g o b i n g o b i n g o b i n g o e bingo è il suo nome è meglio o i n g o t i n g o b i n g o e n g o e b i n g o e o e nom也是 o q a b i n g o b i n g o e b i n g o e n g e b i n g o e n g o b i n g o b invita un nome bim Nella vecchia fattoria c'è un candinome Bingo. O, O, O e Bingo è il suo nome. O, O, O e Bingo è il suo nome. B-I-N-G-O, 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 e Bingo è il suo nome. E Bingo esce ogni notte a infestare la fattoria. Bingo esce ogni notte a infestare la fattoria. Mmm Johnny cosa combini? Johnny Johnny Sì Papa Mangi lo zucchero no papa Dici le bugie no papa Apri la bocca Ha, ha, ha impariamo ai contrari felice triste grande piccolo caldo freddo lontano vicino notte giorno basso alto come va addio la sai quella del ragnetto wins il ragnetto va sulla grondaia scende la pioggia e winsey cade giù poi esce il sole asciuga la grondaia ed ecco che ora winsey di nuovo torna su winsey winsey il ragnetto va sulla grondaia scende la pioggia e winsey cade giù poi esce il sole asciuga la grondaia ed ecco che ora winsey di nuovo torna su winsey il ragnetto va sulla grondaia scende la pioggia e winsey cade giù poi esce il sole asciuga la grondaia ed ecco che ora winsey di nuovo torna su no noi siamo la famiglia delle dita papà papà dito papà dito dove sei tu papà dito dove sei tu fratello dito fratello dito ok sono qui sono qui sono qui come stai tu sorella dito sorella dito dove sei tu Sono qui, sono qui, come stai tu? Piccolorito, piccolorito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Papà Tito, papà Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Mamma Dito, mamma Dito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Fratello Dito, fratello Dito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Sorella Dito, sorella Dito, dove sei tu? sono qui sono qui come stai tu piccolo dito piccolo dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu che volete fare oggi venite con me allo zoo si ora ce ne andiamo allo zoo insieme zoo insieme zoo insieme ora ce ne andiamo allo zoo insieme e ci divertiremo andiamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 vieni dai su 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 andiamo allo zoo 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 guarda l'elefante col suo bel nasone grandi orecchie e un bel nasone succhia noccioline col suo bel nasone tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 e vai guarda quelle scimmie gra gra grattarsi saltare intorno e gra grattarsi guarda quelle scimmie gra gra grattarsi tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 molto bene molto bene guarda quel leone come rurruggisce c'è un grande orso nero che sta sbuffando rurruggisce mentre gira intorno mentre gira intorno rurruggisce agita la coda e rurruggisce tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 ci siamo stati tutto il giorno e ora un po assonnati seduti sul treno e assonnati ritorniamo a casa stanche e assonnati ma io lo rifarei siamo stati allo zoo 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 e c'eri anche tu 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 sei stato con noi tu tu siamo stati allo zoo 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 ciao bambini dove siamo ci siamo persi no ben siete nella terra dell'alfabeto inglese wow volete incontrare l'alfabeto inglese con bombo sì qual è la prima lettera che dobbiamo trovare la prima lettera che dobbiamo trovare è ehi andiamo a cercare ehi riuscite a vedere la lettera ehi? ciao ehi vuoi unirti a me e ben in questo giro divertente? sì andiamo a cercare la prossima lettera b ciao albero sai dove possiamo trovare b? sì sì vedete la lettera b? sì fantastico la prossima lettera è sì riesci a vedere la lettera sì bombo? sì eccola qui ehi guardate d e i cosa stanno facendo? sembra che stiano saltellando volete unirvi a noi d e i? sì che lettera dobbiamo cercare adesso bombo? dobbiamo trovare f ben da che parte devo andare bombo? io vado a scoprirlo tu aspetta qui ok bombo spero che bombo torni presto sto già iniziando ad avere un po' paura da questa parte ben f sta giocando con g e h sulla giostra wow andiamo a incontrare f g e h guardate cosa fanno i e j giocano sull'altalena vieni ben andiamo a cercare k guarda eccola lì con l sullo scivolo mi chiedo dove sia m guarda eccola lì ciao m sai dove è n? sì ci porteresti da lei? sì fantastico andiamo a cercare o ma dov'è? non riesco a trovarla riuscite a vedere o? sì wow guarda ben p e q che giocano sul loro skateboard ma dov'è andata q? p sai dov'è q? sì ci porteresti da lei? sì sì ciao q r s venite con noi a fare un bel giro nella terra dell'alfabeto inglese? sì mi chiedo dove sia t? chiediamolo a quegli alberi ciao alberi sapete dov'è t? ciao t vieni con noi? sì sì yeah guardate uvwx stanno prendendo il tè insieme wow ciao uvwx ci aiutereste a trovare y e z? sì yeah andiamo a cercare y e z eccole la ciao y e z sì volete unirvi a tutte le altre lettere? sì yeah wow abbiamo trovato tutte le lettere avete imparato tutto l'alfabeto inglese ciao bambini io sono ben e oggi vi insegnerò i numeri wow guardate quante caramelle mmm oh guardate c'è il numero uno ciao numero uno ciao ben stavo proprio insegnando ai bambini tutto su voi numeri ciao a tutti sono il numero uno il primo numero si non puoi imparare gli altri senza di me sono il numero uno il primo numero si non puoi imparare gli altri senza di me non è divertente il nostro amico numero uno vediamo se anche gli altri sono così simpatici guardate c'è il numero due sono il numero due sono il numero due sono il numero primo e dovunque tu guardi ci sono sempre io tu sei il numero due dai contiamo un due uno è qua il due e là tu sei il numero due sono il numero due wow uniamoci alla festa sono il numero tre sulle dita contami un due e tre sono il numero tre sono il numero tre sulle dita contami un due e tre sono il numero tre sono il numero quattro due più due fa quattro prendi quattro lecca lecca ce ne sono un sacco sono il numero quattro due più due fa quattro prendi quattro lecca lecca ce ne sono un sacco Conoscete la storia dei cinque bastoncini di zucchero? un bastoncino a righe bianche e blu incontrò un altro e diventarono due due bastoncini zuccherati che poi insieme a un altro diventarono tre tre bastoncini un altro vollero venne con lui in quattro furono quattro bastoncini che cercavano di volar con il fratellino in cinque li vedrai cinque bastoncini saltan qua e là guardate il nostro amico cinque è qua ciao bambini io sono il numero cinque guardate quelle mongolfiere wow ciao sei e sette che state facendo? ciao ben stiamo contando questi lecca lecca ci aiuteresti? certo andiamo bambini aiutiamo sei e sette un lecca lecca due lecca lecca tre lecca lecca e quattro lecca lecca cinque lecca lecca sei lecca lecca sei lecca lecca sono qui per noi divertente contiamo fino a sette stavolta un lecca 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 due lecca lecca tre lecca lecca e quattro lecca lecca cinque lecca lecca sei lecca lecca sette lecca lecca sono qui per noi divertente vero? andiamo a cercare gli ultimi tre numeri otto nove e dieci sono il numero otto sono tondo come il sol divertente un po' grassotto come una zucca son sono il numero otto sono tondo come il sol divertente un po' grassotto come una zucca son sono il numero nove che in inglese è nine n-i-n-i puoi chiamarmi anche così sono il numero nove che in inglese è nine n-i-n-i puoi chiamarmi anche così le dita son dieci fan di tutto guarda qui vuoi vedere che ne dici prova a stringerle così puoi tirarle su e le puoi allargar puoi tirarle giù e fino a dieci contar un, due, tre, quattro, cinque, sei sette, otto, nove e questo fa dieci un, due, tre, quattro, cinque, sei sette, otto, nove e dieci spero vi siate divertiti a imparare i numeri con me ci vediamo presto nella mia prossima avventura impariamo la frutta ciliega ciliega uva pera mela arancia mora banana fragola ciao sono ben oggi vi insegnerò i numeri uno due tre quattro cinque sei sette otto nove dieci impariamo i colori giallo rosa blu rosso verde nero bianco grigio indaco marrone marrone ciao sono ben sto per mostrarvi il treno delle forme triangolo triangolo quadrato cerchio ottagono rettangolo elisse elisse pentagono rombo esagono stella impariamo i mezzi di trasporto aeroplano furgone bicicletta bicicletta ambulanza auto auto razzo nave camion dei pompieri taxi taxi ciao ciao io sono ben oggi vi insegnerò l'alfabeto inglese a come apple mela b come ball palla c come cat gatto d come dog cane i come elephant elefante f come fish pesce g come come goat capra h come hat cappello i come igloo j come jug caraffa k come kite l come lion leone m come monkey scimmia n come nine nove o come orange arancia p come pig maiale q come question mark punto interrogativo r come rabbit coniglio s come star stella t come tortoise tartaruga u come umbrella ombrello v come van furgone w come watch orologio x come xylophone xylophone y come yellow giallo z come zebra zebra volete incontrare l'alfabeto inglese f f g g h i j h j j j j j l l m m n o m b c q q r r s t u u v v v w w x x y z x y z z u niet y x riot x x c y x Bingo è il suo nome Nella vecchia fattoria c'è un can di nome Bingo I-N-G-O B-I-N-G-O B-I-N-G-O E Bingo è il suo nome Nella vecchia fattoria c'è un can di nome Bingo N-G-O B-I-N-G-O B-I-N-G-O E Bingo è il suo nome Nella vecchia fattoria c'è un can di nome Bingo G-O B-I-N-G-O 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 E Bingo è il suo nome G-O B-I-N-G-O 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 B-I- Nella vecchia fattoria c'è un can di nome Bingo E Bingo è il suo nome B-I-N-G-O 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 e Bingo è il suo nome E Bingo esce ogni notte a infestare la fattoria Mmm Johnny, cosa combini? Johnny, Johnny, sì papà Mangi lo zucchero, no papà Dici le bugie, no papà Apri la bocca, ah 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 Mmm Johnny, cosa combini? Johnny, Johnny, sì papà Mangi lo zucchero, no papà Dici le bugie, no papà Apri la bocca, ah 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 Impariamo ai contrari Felice Triste Grande Piccolo Caldo Freddo Lontano Vicino Notte Giorno Basso Alto Alto Come va? Addio La sai quella del ragnetto? Winsy Winsy il ragnetto va sulla grondaia Scende la pioggia e Winsy cade giù Poi esce il sole e asciuga la grondaia Ed ecco che ora Winsy di nuovo torna su Winsy Winsy il ragnetto va sulla grondaia Scende la pioggia e Winsy cade giù Poi esce il sole e asciuga la grondaia Ed ecco che ora Winsy di nuovo torna su Winsy Winsy il ragnetto va sulla grondaia Scende la pioggia e Winsy cade giù Poi esce il sole e asciuga la grondaia Ed ecco che ora Winsy di nuovo torna su Noi siamo la famiglia delle dita Papa Tito Sono qui sono qui sono qui come stai tu Sorella dito sorella dito dove sei tu Sono qui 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 come stai tu Piccolo dito piccolo dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu Papà Tito, papà Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Mamma Tito, mamma Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Fratello Tito, fratello Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Sorella Tito, sorella Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Piccolo Tito, piccolo Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? che volete fare oggi? venite con me allo zoo? si! ora ce ne andiamo allo zoo insieme zoo insieme zoo insieme zoo insieme ora ce ne andiamo allo zoo insieme e ci divertirem andiamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 vieni dai su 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 andiamo allo zoo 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 guarda l'elefante col suo bel nasone grandi orecchie e un bel nasone succhia noccioline col suo bel nasone tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 e vai guarda quelle scimmie gra gra grattarsi saltare intorno e gra grattarsi guarda quelle scimmie gra gra grattarsi tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 c'è un grande orso nero che sta sbuffando ha un gran cappotto che gli fa caldo non state lì vicino mentre sta sbuffando io non ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 molto bene guarda quel leone come rurruggisce rurruggisce mentre gira intorno rurruggisce agita la coda e rurruggisce tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 ci siamo stati tutto il giorno e ora un po assonnati seduti sul treno e assonnati ritorniamo a casa stanche e assonnati ma io lo rifarei siamo stati allo zoo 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 e c'eri anche tu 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 sei stato con noi tu tu sei stato allo zoo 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 ciao bambini dove siamo ci siamo persi no ben siete nella terra dell'alfabeto inglese wow volete incontrare l'alfabeto inglese con bombo si qual è la prima lettera che dobbiamo trovare la prima lettera che dobbiamo trovare è ehi andiamo a cercare ehi riuscite a vedere la lettera ehi ciao ehi vuoi unirti a me e ben in questo giro divertente si andiamo a cercare la prossima lettera b ciao albero sai dove possiamo trovare b si vedete la lettera b si fantastico la prossima lettera è si riesci a vedere la lettera si bombo si eccola qui ehi guardate d e i cosa stanno facendo sembra che stiano saltellando volete unirvi a noi d e i si che lettera dobbiamo cercare adesso bombo dobbiamo trovare f ben da che parte devo andare bombo io vado a scoprirlo tu aspetta qui ok bombo spero che bombo torni presto sto già iniziando ad avere un po paura da questa parte ben f sta giocando con g e h sulla giostra wow andiamo a incontrare f g h guardate cosa fanno a e j mi chiedo dove sia m guarda eccola lì ciao m sai dove è n si ci porteresti da lei si fantastico andiamo a cercare o wow ma dov'è non riesco a trovarla riuscite a vedere o si wow guarda ben p e q che giocano sul loro skateboard ma dov'è andata q p sai dov'è q si ci porteresti da lei si ciao q r s venite con noi a fare un bel giro nella terra dell'alfabeto inglese si mi chiedo dove sia t chiediamolo a quegli alberi ciao alberi sapete dov'è t si ciao t vieni con noi si si yeah guardate uvwx stanno prendendo il tè insieme wow ciao uvwx ci aiutereste a trovare y e z si si yeah andiamo a cercare y e z eccole la ciao y e z volete unirvi a tutte le altre lettere si yeah wow abbiamo trovato tutte le lettere avete imparato tutto l'alfabeto inglese ciao bambini ciao bambini io sono ben e oggi vi insegnerò i numeri wow guardate quante caramelle mmmm oh guardate c'è il numero uno ciao ciao numero uno ciao ben stavo proprio insegnando ai bambini tutto su voi numeri ciao a tutti sono il numero uno il primo numero si non può imparare gli altri senza di me non è divertente il nostro amico numero uno vediamo se anche gli altri sono così simpatici guardate c'è il numero due sono il numero due sono numero primo e dovunque tu guardi ci son sempre io tu sei il numero due dai contiamo un due uno e qua il due e là tu sei il numero due sono il numero due wow uniamoci alla festa sono il numero tre sulle dita contami un due e tre sono il numero tre sono il numero tre sulle dita contami un due e tre sono il numero tre sono il numero quattro due più due fa quattro prendi quattro lecca lecca ce ne sono un sacco sono il numero quattro due più due fa quattro prendi quattro lecca lecca ce ne sono un sacco Conoscete la storia dei cinque bastoncini di zucchero? Un bastoncino a righe bianche e blu Incontrò un altro e diventarono due Due bastoncini zuccherati che Poi insieme a un altro diventarono tre Tre bastoncini un altro vollero Venne con lui in quattro furono Quattro bastoncini che cercavano di volare Con il fratellino in cinque li vedrai Cinque bastoncini saltano qua e là Guardate il nostro amico cinque è qua Ciao bambini io sono il numero cinque Guardate quelle mongolfiere Wow Ciao sei e sette che state facendo? Ciao Ben stiamo contando questi lecca lecca Ci aiuteresti? Certo andiamo bambini aiutiamo sei e sette Un lecca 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 due lecca lecca tre lecca lecca e quattro lecca lecca cinque lecca lecca sei lecca lecca sei lecca lecca sono qui per noi Divertente vero andiamo a cercare gli ultimi tre numeri Otto nove e dieci Sono il numero otto sono tondo come il sol Divertente un po' grassotto come una zucca son Sono il numero otto sono tondo come il sol Divertente un po' grassotto come una zucca son Sono il numero nove che in inglese è nine N I N I N I puoi chiamarmi anche così Divertente un po' grassotto come una zucca Le dita son dieci fan di tutto guarda qui Vuoi vedere che ne dici prova a stringerle così Puoi tirarle su e le puoi allargar Puoi tirarle giù e fino a dieci contar Un, due, tre, quattro, cinque, sei Sette, otto, nove e questo fa dieci Un, due, tre, quattro, cinque, sei Sette, otto, nove e dieci Spero vi siate divertiti a imparare i numeri con me Ci vediamo presto nella mia prossima avventura Noi siamo la famiglia delle dita Papà Tito, papà Tito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Mamma Dito, mamma Dito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Fratello Dito, fratello Dito, dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? Sorella Dito, sorella Dito, dove sei tu? sono qui sono qui come stai tu piccolo dito piccolo dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu papà dito papà dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu mamma dito mamma dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu fratello dito fratello dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu sorella dito sorella dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu piccolo dito piccolo dito dove sei tu sono qui sono qui come stai tu volete fare oggi? Venite con me allo zoo? Sì! Ora ce ne andiamo allo zoo insieme zoo insieme zoo insieme ora ce ne andiamo allo zoo insieme e ci divertiremo andiamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 vieni dai su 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 andiamo allo zoo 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 yuppie guarda l'elefante col suo bel nasone grandi orecchie e un bel nasone succhia noccioline col suo bel nasone tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 e fai guarda quelle scimmie gra gra grattarsi saltare intorno e gra grattarsi guarda quelle scimmie gra gra grattarsi tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 yeah c'è un grande orso nero che sta sbuffando che sta sbuffando a un gran cappotto che gli fa caldo non state lì vicino mentre sta sbuffando io non ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 molto bene guarda quel leone come rurruggisce mentre gira intorno e gira intorno rurruggisce agita la coda e rurruggisce tutto il giorno ci starei siamo allo zoo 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 cosa fai tu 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 stai con noi su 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 siamo allo zoo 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 ci siamo stati tutto il giorno e ora un po assonnati seduti sul treno e assonnati ritorniamo a casa stanchi e assonnati ma io lo rifarei siamo stati allo zoo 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 e c'eri anche tu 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 sei stato con noi tu tu siamo stati allo zoo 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 ciao bambini ciao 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 ciao